Ladies and gentlemen, the award for best European actor goes to... Rocco Siffredi! Più diventavo Rocco Siffredi, più vedevo il prezzo che avrei dovuto pagare. Quando cerchi qualcosa della tua vita, devi tornare sempre alla tua origine. Mio fratello Tommaso era il mio maestro. In mezzo alle cosce dei maschi e delle femmere c'è la dinamite. È questa l'energia che guida il mondo, Rocco, è questa qua. Ti sei fatto grosso, Rocco? Fratello. Stai con me e impari presto. Io avevo la dinamite in me. Oh, mio Gio. E non la potevo controllare. Non ero mai stato così libero e felice. Che faccio pulita? Benvenuto tra noi. Vediamo più del sesso, Rocco. Gli vendiamo un sogno. Il secondo è... L'amore è difficile, Rocco. Tra desiderio e verità c'è un po' di differenza. Sei soltanto distruggere le persone che ti amano. Sì. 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 I pionieri sono tutti soli. È il prezzo che paghiamo per essere liberi. Avevo dato una regola a me stesso. Io ero in ogni istante e per sempre. Rocco Siffredi.